Fantasia di mare con verdurine fresche, legumi e datterini gialli semi dry Versiamo l'insalata di mare in una boule Aggiungiamo i datterini gialli semi secchi, i ceci al naturale, i fagioli cannellini e i semi di soia ed amame Aggiungiamo le verdure fresche tagliate a julienne, sedano, carota e cipolla rossa marinata in acqua, aceto, sale e zucchero Condiamo con sale, pepi colorati, olio extravergine di oliva, prezzemolo tritato Mescoliamo gli ingredienti Decoriamo con germogli di soncino Il piatto è pronto Grazie a tutti